Le previsioni meteo in Sicilia, sabato 3 agosto, pressione in diminuzione sulla regione, giornata con tempo spiccatamente instabile, nuvolosità diffusa su tutto il territorio, non si potranno escludere precipitazioni sulle zone interne a carattere irregolare, temperature massime fino a 42 gradi, mari, Messina da calmo a poco mosso, Agrigento mare calmo, Catania mare calmo, Dragusa mare calmo, Siracusa mare calmo, Trapani mare da calmo a mosso, Palermo mare calmo, Caltanissetta mare calmo